Non c'è altro che potrebbe succedere se non questo, dato che si continuano a concentrare numeri molto alti di persone in condizioni di vita assolutamente non umane. Quello che non può non succedere anche a Treviso è una protesta di richiedenti asilo, stile Cona. A poco valgono le rassicurazioni del prefetto. Le condizioni all'interno della caserma Serena sono nettamente migliori, aveva detto. Secondo i centri sociali, però, l'accoglienza di massa non è altro che un pentolone a pressione. L'unico modo di evitarne l'esplosione è spegnerlo. Devono invece essere assolutamente chiuse le strutture come la caserma Serena in primis. Altrimenti, rivolte come quelle di Cona, le marce dei profughi, il bussare disordinato alle porte di comuni e parrocchie, non solo è inevitabile, ma è perfino giusto. Parola di chi, come la rete di centri sociali, ha sostenuto in prima persona i manifestanti sull'argine del Brenta. Per ottenere determinate cose ovviamente è necessario lottare, ma non è che c'è una direzione che convince i richiedenti asilo che bisogna fare così, altrimenti non c'è possibilità. Semplicemente c'è appunto un supporto, di fatto la possibilità di avere una casa per tutti c'è, il problema è che non viene data questa possibilità da parte delle istituzioni. Da una caserma ad un'altra, il cammino dei migranti, comunque vada, potrà approdare qui alla ex caserma Piave di Treviso. I ragazzi di Django, infatti, stanno mettendo in piedi proprio qui una sorta di co-housing per senza tetto, come per esempio i profughi con permesso di soggiorno, una volta usciti dalla rete di prima accoglienza. Per loro un posto dove dormire e, tra l'altro, corsi di formazione e assistenza legale. In più garantendo un inserimento abitativo di medio-lungo termine che permetta alle persone di riprendersi in mano la propria vita e di costruirsi effettivamente un futuro.